Vi auguriamo di godervi ogni raggio di sole che la vita vi regalerà e di scalare tutte le montagne della vita e godervi dalla cima gli infiniti tramonti insieme. Siete pronti? Siete pronti? Siete pronti? Siete pronti? ... la vita più importante che profuma di pittoria certa perché voi siete quel primo grande amore che fa proprio credere al bersema. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti